Il via, lui è là in cima, siamo sulla vista nera, baradello direttissima, è partito, eccolo lì, cerco di non perderlo, perché non lo vedo, eccolo qua, adesso sono riuscito a inquadrarlo dentro il via, perfetto, eccolo qui, è veramente ripida, adesso passerà facendo un suo solito versetto, eccolo qua, Oh, eccolo qui, ma perché ti sei fermato, senza fare uo, ho detto adesso farà il suo versetto solito, invece no, va bene, adesso spero